Tra Crotone e Cerignola succede tutto a ridosso della bandiera a scacchi. Un botta è risposta nei minuti finali con Ruggero ad aprire i giochi per gli ospiti e Gomez a pareggiare i conti. Al decimo gli ofantini stappano la gara, destro Didandrea dalla distanza, Dini respinge e Neglia a pochi passi dalla porta sciupa clamorosamente. Cinque minuti più tardi è ancora Dini a metterci una pezza sul tiro cross di Sainz Mazza. Sulla ribattuta la conclusione di Malcore viene murata da Loiacono. Al ventunesimo il Crotone passa in vantaggio con lo stesso Loiacono ma l'arbitro ferma tutto e annulla la rite. Al trentanovesimo invece è Capricas ad abbassare la sada cinesca sul colpo di testa di Giron. Nella ripresa proteste in casa Crotone per una trattenuta in area di russo su Tribuzzi che l'arbitro non giudica da rigore. I ritmi si abbassano e l'equilibrio regna Sovrano al settantacinquesimo però torna a farsi vedere l'audace Cerignola con il neo entrato Sosa che in girata va a centimetri dal vantaggio. Negli ultimi minuti i padroni di casa tentano il forcing ma è la squadra di Tisci a sbloccare la contesa. A ridosso del recupero Dini non controlla il destro velleitario di Ruggerò. La palla finisce in porta per lo 0-1. Il Crotone pareggia a stretto giro. Cross dalla destra di Giron per il colpo di testa vincente di Gomez. Nel finale aumentano i rimpianti per il Cerignola con il destro di D'Andrea che si stampa sulla traversa. Giallo-blu che conservano l'imbattibilità e salgono a quota 6 in classifica. Lunedì c'è la Juve Stabia al Monterisi.